Buongiorno a tutti ragazzi, a partire da oggi e fino a giovedì ci sarà un fortissimo vortice di bassa pressione unita ad un veloce passaggio di un fronte freddo, quindi a partire da oggi ragazzi sarà una giornataccia davvero brutta per i settori adriatici dove venti di bora saranno provocati dal passaggio di un veloce fronte freddo, sì sì anche al sud che immaginati. A rischio dunque il sud della Romagna, Marche, Abruzzo, Molise, fino alla Puglia e alla Basilicata. Ma comunque il tempo ragazzi non risparmierà neanche il resto del sud. Altrove invece diciamo la situazione sarà piuttosto tranquilla. Mercoledì in effetti ancora questo vortice di bassa pressione sarà presente sulla Calabria, sulla Sicilia, dove si manterrà elevato diciamo il rischio di forti rovesci temporali e anche qualche grandinata locale. Quindi sul resto dell'Italia ci saranno nubi pomeridiani, ma nulla di che. Ciao, sì, sì. Il 6, sì. Ciao Paschi, ciao King, sì. In effetti anche diciamo in Sicilia ci sarà sull'area appenninica meridionale e in gran parte delle coste tirreniche calabrese. Quindi ragazzi, credo che finalmente questa rinfrescata arriverà. Quindi poi dopo il 5 e il 6 sul resto del nord, quindi tra la serata e la nottata della giornata di venerdì, come avevi detto tu, diciamo da 6 a 7 ci sarà questo cambiamento anche al nord, quindi speriamo che questo diciamo bel tempo se ne vada via. Ieri come avevo detto ragazzi ha fatto due gocce d'acqua e poi è uscito il sole, ma avevo detto benissimo che erano un po' d'acqua così, è durato 2 minuti ragazzi, adesso si sta peggio di prima, quindi ieri era stato un bluff come dico io, è proprio stato durato 2 minuti. Io sono corso a fare il video e bene bene Antonio, tu tutto bene? Quindi ragazzi dobbiamo aspettare. No niente, qua zero, proprio nulla. Ciao Angela. No, qua invece no, qua c'è un sole scemo, diciamo, e il tempo non è, ci sta il sole, non è cupo, è mezzo e mezzo, però fa caldo. Ieri ho fatto il video, sta piovendo finalmente, ma che 2 minuti. Ma l'avevo detto anche nel video che non era una pioggia forte, era più uno sfogo che ha fatto 2 minuti, ma pioveva leggermente, non ha neanche sporcato per terra, penso un po'. In effetti oggi si sta peggio di ieri, quindi dobbiamo aspettare nella, diciamo, nella serata di oggi che si guasta tutto qua. E quello hanno detto da martedì. Bravo, che dobbiamo fare? Devi trovare un nome diverso. Cambia nome proprio. Danny, tutto a posto. Allora arriverà sto maltempo? Speriamo di sì, perché veramente non ce la faccio più. Dicono che da stasera il lato adriatico, poi il sud, ci arriverà fino a giovedì questo maltempo. Poi venerdì e sabato si sposterà pure al nord. Speriamo bene ragazzi, perché davvero tutti quanti a dire addio estate, KO, ma poi perlomeno qua a Salerno ragazzi fa caldo pure oggi. Quindi avevano detto che pioveva, ma qua perlomeno no. Cose da pazzi, pensare che Torino, come dice Angela, si sta bene. Quando stavo io, mannaggia la miseria ragazzi, là si moriva. Sono stati 5 anni a Torino e mi ricordo che le estati torinesi, chi se le scorda? Si sudava da fermo, come qua. Ai Murazzi, a Piazza Castello, proprio si sudava di come che Giardini Reale, Venaria, Collegno, Rivoli, ma non c'è stato un luogo dove stavo bene. Sentire Angelo dire che si sta bene ma a Torino per me esco pazzo. Ho fatto 5 anni lì, o fa freddo o in estate fa caldo, quindi fino a settembre
sempre caldo. Pure qua 28 qua, quindi fa caldo. Saverio. Sapevo, buttare un po' d'acqua qua, che vuoi fare? Madonna, così pazze però. No, ma è giusto un parisi che racco, no, pochi grandi e no pochi neve, sai, c'è con un dammo. Ieri invece stavo a Caserta, non mi hanno mandato una foto, che stavo a Caserta ieri. Ma quando mo? Non studiamo più, infatti. Qua invece non è casa solo. Sapete, qua fa cavolo. Ah, ma ieri non è. Ma ieri non fa caldo, ragazzi. Perlomeno qua non piove. Poi non so che parte di Salerno siete, perlomeno mamma ieri fa caldo. Neanche a Baronissi si stava bene, in nessuna parte di Salerno, alla lungomare nemmeno. Perlomeno, secondo me, per stare un po' bene devi andare ad Avellino, tipo Acerno. Questa parte qua forse si sta bene un poco, ma qua no. Quindi diciamo dobbiamo salire verso il lato dell'Avellino, Ariano Irpino. Bolzano esagerato, King tu. Bolzano fa freddo. Sì, quando stavo io, infatti, a Torino si moriva. Torino, mamma mia, un casino, un casino. È caotica come Napoli a finale. Quando stai a Torino centro, mamma mia. Ciao King, ciao. Mandami un po' d'acqua, King. Acqua e ghiaccio e grande, ne si può. Eppure un po' di neve giocate troppo. Mi accontento. No, no. Facciamo corna, non ce ne sono più terremoti. Perlomeno da ieri sera fino a mo' niente di eccezionale. Ho visto pure sull'IGV in tutto il mondo, no, la situazione sembra bella calma calma. Guarda, Patti, io stavo a Carmagnola, ti posso assicurare, a Carmagnola in estate, un cavolo pazzesco. Io avevo la casa a Carmagnola, quindi poi dovevo andare all'azienda che stava a Rosta, quindi vicino Rivoli. Quindi prendevo il treno e andavo, diciamo, a Rosta. A Rosta prendevo il camion e andavo ai Giardini Reali a lavorare, quindi era un casino la mattina. Carmagnola è una provincia di Torino, in effetti. Torino è fatta da tante province, Carmagnola, Rivoli, Collegno, sono tante piccole, sa, come Salerno, Battipaglia, tante piccoli comuni, in effetti. Ci sta Venaria, quindi ci sono un sacco di luoghi. E quindi io da Carmagnola dovevo andare a Rosta e ci voleva una bella mezz'ora più o meno col treno. Poi quello e poi Porta Nuova e lei. Quindi poi a Porta Nuova era un casino perché Porta Nuova i treni proprio chi arrivava, chi non arrivava. Invece quello di Porta Susa funziona abbastanza bene. Quindi diciamo che Torino è molto grande, ragazzi. Quindi non vi pensate che Torino sia una cosa così. Torino è molto molto grande. Sono tanti come a Salerno. Salerno, vedete, Salerno città ti sembra piccolo, però se poi vai girando vedi che è grande. Sì, sì, ma io ho lavorato lì in estate e in inverno, in estate fa paura. Ho fatto una fiera a luglio ai Murazzi, sotto al Po, che ci hanno dato quello spazio lì, sotto Piazza Castello. Mamma mia, si moriva. Io ho detto vicino a uno di Torino, ho detto ragazzi, ma perché non ci possiamo fare il bagno nel Po?
qua ci sta questa cosa, ci rinfreschiamo un po'. Un torinese è passato, ha detto se ti butti lì muore. Capì che se mi buttavo morivo da lì. Tutti i torinesi sono convinti che se ti fai il bagno nel poi muori. Non lo so, ho detto che lì ci sta di tutto. Se parli con un torinese di lì, dice lì ci sta di tutto. Ho detto vicino a un signore, ho detto zio, ma posso pescare qua nel po'? Ma che vuoi pescare? Qua non ci sta nulla. Ha clonato pure a te. Proprio, questo è un canale di clonazione. Mamma mia, è pazzesco. Vabbè ragazzi, comunque la notizia ve l'ho data, quindi... ma quello così mi hanno detto, ha detto che prendeva le tendiere dei morti, prendeva tutti, quello mi hanno detto la gente del posto. Io che ne so, io avevo visto tanta acqua, ho detto, oh, mo stasera dopo lavorato mi metto un po' a pescare e mi diverto un po', a me piace pescare. Un vecchietto è passato, ha detto tu prendi i morti se ti metti a pescare qua, prendi biciclette, auto, gente. Ho detto mamma mia, mi è passata la voglia, la verità. Quindi i torinesi su sta cosa sono proprio convintissimi. Mamma mia. Sì, sì, ma io tutto convinto, poi che ne so, ho detto poi io faccio una bella pescata, piglio qualche cosa. Gli amici del Peppe, ma non stai bene. Lì ci stanno i cadaveri, ci stanno, prendi le scarpe, prendi le biciclette, prendi le auto. È ma possibile che io prendo tutto, ma tranne che pesce, ragazzi. Mi hanno dato proprio zero possibilità. Poi al finale sono andato ai laghi di Avigliano per fare una fiera, però poi non potevo pescare perché stavo lavorando, quindi non mi sono portato il necessario per pescare, quando poi ai laghi di Avigliano potevo pescare. E però purtroppo non avevo l'attrezzatura dietro e quindi non ho potuto pescare. E ho detto vaffanculo. Quindi diciamo Torino ragazzi, per chi non è andato, è grande, non pensate che Torino sia Piazza Castello e queste cose qua, no, Torino è proprio grande. Vedo Collegno, Rivoli. Non ci sono stato al lago di Viverone, sono stato ai laghi di Avigliana, sì, sono stato a Cuneo, Carmagnola, Rivoli, Rosta, ma quasi dappertutto a Torino, ma a questo lago qua no. Ai giardini reali, ragazzi, ma sono stato dove sta la Fiat, sono andato che ci sta ancora una che è aperta, mi pare, da quella parte c'era solo un capannone che funzionava, poi sono andato a quel negozio che era della Fiat e adesso stanno tutti i magazzini dentro, mi sono dimenticato come si chiama lì, che se vi ricordate Gianni Agnelli aveva l'elicottero sopra, sono andato in questo edificio ma è un grande magazzino in effetti, ci stava quasi di tutto in effetti, quindi diciamo poi stava mio fratello che aveva il problema del figlio, quattro colonato, mamma mia, mamma mia, mo si chiama Italia 61, mamma mia bella, lo dici tu, non si può ragazzi, non si può mirare, questo mi fa parlare spagnolo solo a me. Vabbè ragazzi ci siamo divertiti, quindi chiudiamo sto collegamento, vediamo mentre tutti questi account che stanno volando. Perché poco fa ho bloccato una Patti. No Patti, adesso ho bloccato una Patti. Io pensavo che era tu, ho detto dopo l'aggiungo semmai. E invece ho beccato a lei proprio. Quindi vedi che casino qua. Cioè sono andato estinto, guarda, ho premuto su Patti, nascondi dal canale. Ed era lei, pensa un po'. Sono andato diciamo a fortuna. Ho detto vabbè, male che va che blocco a lei, poi la rimetto di nuovo, vado a vedere sotto i commenti e la rimetto, ho detto. Però ho indovinato, era quella la falsa in effetti. Ma è un casino proprio. Ma guarda, io quello... Ma io guarda, gliel'ho detto in diretta, ho detto se vuoi seguire il canale e non dai fastidio, fallo pure.
Dico, non ci sta bisogno di mettere nomi falsi delle persone. Qua metti un nome tuo, guardati il canale, non molestare nessuno, nessuno ti dice nulla. Credo di essere stato corretto, no? Invece no, si diverte a copiare gli altri, quindi gliel'ho detto chiaro, penso che ci sta ascoltando ragazzi, perché sta sicuramente in mezzo a questi qua che stanno seguendo la diretta, quindi dico io, no, fai un account tuo, segui la diretta. Sì, sì, ma io Patti, io c'ho una causa in corso da fare, penso un poco, quindi e ancora che dà fastidio, ancora che io prendo prove e le porto al giudice, cioè non è una cosa pazzesca, diciamo. Cioè, ragazzi, dal 24 di agosto scorso che io sto in mano al tribunale per colpa di questa signora, ma non per colpa mia, per farla cercare di smettere. Non è perché io voglio del marito, a me non mi importa proprio, quindi. Però, giustamente, questa continua, che devo fare, ragazzi? Mi posso mettere a fare la guerra. E allora è un anno che va avanti così. L'ho invitata più volte a stare tranquilla, di non dare fastidio a nessuno, di non creare account falsi. Poi mi manda i messaggi, io non faccio account falsi. Che devo portare tutto YouTube sul tribunale? Ma lei... Ma a me mi può denunciare, anzi io spero che mi va a denunciare così la becchiamo prima. Io spero proprio che va. Però ragazzi dobbiamo aspettare. No, ma è bloccata sul cellulare, Johnny è finale, quindi a me non mi arriva più nulla se voglio. Ma ultimamente avevo messo i messaggi liberi, però ho incominciato un'altra volta a mandarmi i messaggi, ho bloccato pure i messaggi che arrivano da fonti anonimi, quindi sì, ma al finale l'ho bloccata, quindi su YouTube può continuare quando vuole, tanto la gente sa che deve fare, deve, quando vede il suo doppio nome, deve andare a cliccare sul nome falso, nascondi dal canale, segnala. Quando escono tre cose, molestie e bullismo, voi scrivete molestie, poi vi uscirà la seconda, molestie nei miei confronti, segnala, viene bloccato l'account ragazzi. Quindi invito a tutti quanti, quando state in diretta e vedete un vostro nome doppio, cioè uno che vi ha clonato, diciamo così, andate col dito sopra, se avete il cellulare, oppure andate sopra quel nome, segnala, escono delle opzioni, molestie, molestie nei miei confronti, blocca, automaticamente YouTube blocca quel contatto, poi lascia perdere che ne farà un altro. Andate avanti così ragazzi, quindi bloccate, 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 come faccio io, quindi bloccate sempre. Quindi si deve scocciare prima o poi e passa la giornata a fare account. Quindi quando vedete il vostro nome che non siete voi, Elena, siccome non sappiamo veramente tu se sei veramente Elena, io come ho detto a tutti quanti sul mio canale, noi sappiamo sia il nome che il cognome di questa signora, ma purtroppo per evitare una denuncia noi non diremo mai il nome e il cognome della signora qui sul canale, come ho detto già a tutti, quindi la chiameremo semplicemente signora. Quindi puoi evitarti questa cosa perché so benissimamente che sei tu. Quindi io il tuo nome non l'ho mai detto su YouTube, quindi te la puoi sparagnare questa. Perché Elena Falchi che sta qua in diretta mo, come fai a saperlo tu? Vedi, Patti, è lei, oh. Ciao. E l'abbiamo eliminata, hai visto Patti che era lei? Ci vuole un secondo a cancellarla, hai visto? Ciao. Anzi, ciao no, perché non puoi scrivere più ormai. Vedi, alla fine si fa sempre cicamare, non ci stanno santi, non resiste. La tentazione è più forte. Sta, poi scoppia, non ce la fa, quindi vedi come
se si sente offesa oppure si sente, ma non offesa perché ho detto che perde solo tempo, come si sente un po' infastidita, incomincia a scrivere come è abituata a fare di solito, quindi lo so, in effetti fai il giro con tante foto di tanta gente. Vabbè, ma comunque partiamo che io al giudice l'ho detto questo, che lei clona gli account anche perché il giudice ce l'ha in mano, eh. Non me lo sto inventando, io parlo addirittura dall'inizio che si chiamava Alessio Morro, quindi io sto parlando proprio di un anno fa. Ci sono tanti account che io ho portato come prova e che lei, quindi il giudice lo sa che lei attiene questo vizio di copiare i nomi delle persone, quindi lo sa perché l- durante questo anno ha avuto modo di vedere la signora come si comporta, quindi non glielo devo dire io, quindi già lo sa. Vabbè ragazzi, vi auguro una buona giornata e facciamoci due risate, non la pensate. Comunque ragazzi, vi ho detto, quando vedete il vostro nome e voi state in diretta e vedete che sta pure lei col vostro nome, cliccate come ho fatto io adesso, nascondi dal canale, segnala, molestie nei miei confronti, blocca. È facile ragazzi, se avete il computer andate con il joystick, diciamo col mouse lì, cliccate sul nome suo ed esce segnala problema e poi andate sulla voce che volete voi. Voi scrivete, cliccate su molestie nei miei confronti, cioè che vi dà fastidio. Quindi ragazzi ci sentiamo alla prossima, ciao ciao a tutti, speriamo che venite ma a breve comunque, mezz'ora, un'ora, devo trovare sempre qualche video nuovo. Ciao ragazzi.